Benvenuto! Oggi su Heavy Metal Heaven parliamo di una breve ma intensa incursione nella malinconia est-europea. L'Europa orientale, si sa, è un luogo propizio per il metal estremo e in special modo per il black. Negli ultimi decenni sono state molte le band della sua scena che hanno prodotto grandi dischi, alcuni dei quali hanno raggiunto anche fama internazionale. È vero però che gran parte del movimento metal dei paesi ex comunisti si limita al più puro underground. Questo non significa molto, tuttavia, visto che anche a questi livelli si possono trovare gruppi validi, tra cui i Genuine sono giusto uno dei molti possibili esempi. Il gruppo nasce nel 2012 in Romania, con un nome che nella lingua locale significa abisso o voragine, seppur con un'accezione poetica. Di sicuro, nel decennio trascorso da allora, la band ha puntato più su quest'ultimo che su sonorità oscure e nichiliste. Il loro secondo album, Inert and Unerring, uscito lo scorso 25 aprile, lo dimostra molto bene. Ad animarlo è un black metal passionale, pieno di melodie. Molte di esse oscillano tra un'infelicità calda, accogliente e qualche sfuriata più rabbiosa, in un suono che spesso varca il confine col depressive. Ma sono presenti anche frequenti influssi post-rock, che a volte contaminano anche il versante metal dei Genuine, il che conferisce loro qualche venatura anche dal black americano. Il risultato non è niente che non si sia già sentito da parte di Mngwa, Altar of Plagues, Fall of Rauros e Wolves in the Throne Room. Tuttavia, Inert e Unerring possiede lo stesso una sua personalità fatta di buone melodie e di atmosfere ben studiate dai Genuine, che si dimostrano abili nell'impostare la propria musica al meglio. La loro capacità di variare tra tante piccole sfumature è ottima e costruisce canzoni che di norma avvolgono molto bene. Un grande esempio di ciò è l'iniziale Unworthy Sons and Daughter. Tra passaggi malinconici di armonia straziante, momenti di puro post-rock e assalti invece feroci, aiutati anche dallo scream arcigno di Istvan, cambia strada spesso ma con coerenza, per un ottimo affresco che non fa pesare i suoi oltre 10 minuti. A spiccare di più nella scaletta è tuttavia To Drown Within Yourself. Col suo incedere ipnotico, specie nel notevole muro di suono che ne costituisce gran parte, ricorda il miglior Burzum, riletto però in una chiave più calda. Le melodie e i riff impostati dalle chitarre di Cosmin Farkau e di Lai Vod, qui in stato di grazia totale, colpiscono davvero al cuore. La maniera in cui il lato emotivo si evolve, poi, è da brividi. Ne risulta il picco di un lavoro su cui, per il resto, non è che ci sia moltissimo altro da dire. Sì, perché oltre alla registrazione, in filo piatta, ma nitida a sufficienza, con anche il basso dello stesso Istvan ben udibile, il principale difetto di Inert e Unerring è l'inconsistenza. La sua scaletta è composta da 3 sole canzoni, con l'aggiunta di Pyres of Autumn, che durerà oltre 3 minuti, ma è pur sempre un interludio acustico. L'idea è che l'album avrebbe beneficiato di qualcosa di più. Se non altro, i suoi 33 minuti volano via davvero godibili. E per un genere basato sulle sensazioni e non sulla violenza sonora come quello dei romeni, una durata così ridotta non si rivela soddisfacente. Nonostante questo, Inert and Unerring rimane lo stesso un album piacevolissimo e sopra la media. Forse poco adatto per gli amanti del black metal più aggressivo, e invece molto consigliato a chi apprezza anche la branca più emotiva e calorosa del genere. Se lo sei, lasciati affascinare dalla particolare copertina e poi dai una possibilità ai Genuine. Non potrai far altro che goderti il suo breve ma intenso tuffo all'interno di malinconia e sconforto. Voto finale di Heavy Metal Heaven 81 su 100. Per oggi è tutto. Se ti è piaciuto questo video, metti il like, condividilo e commentalo. Puoi anche iscriverti al canale e cliccare la campanellina per rimanere aggiornato sempre sui nostri nuovi video. Inoltre ci farebbe piacere se ci venissi a trovare sui nostri social. Puoi farlo su Facebook, Instagram e Pinterest. Ci vediamo la prossima volta!